si contendono il cielo a frotte, luci meticolose nell'insegnarti la notte. Un asino dai passi uguali, compagno del tuo ritorno, scandisce la distanza lungo il morire del giorno. Occhi il deserto, una distesa di segatura, minuscoli frammenti della fatica della natura. Gli uomini della sabbia hanno profili d'assassini, rinchiusi nel silenzio di una prigione senza confini. Gerusalemme, la tua mano accarezza il disegno di una bambola magra intagliata nel legno. La vestirai Maria, ritornerai a quei giochi lasciati quando i tuoi anni erano così pochi. E lei volò fra le tue braccia come una rondine, e le sue dita come lacrime dal tuo ciglio alla gola suggerivano al viso, una volta ignorato, la tenerezza d'un sorriso, un affetto quasi implorato, e lo stupore nei tuoi occhi salì dalle tue mani che vuote intorno alle sue spalle si colmarono ai fianchi nella forma precisa d'una vita recente, di quel segreto che si svela quando lievita il ventre. E a te che cercavi il motivo d'un inganno inespresso dal volto, lei propose l'inquieto ricordo fra i resti d'un sogno raccolto. E l'angelo disse: non temere, Maria, infatti hai trovato grazia presso il Signore, e per opera sua concepirai un figlio. Passò il tempo e Giuseppe, concluso il lavoro, tornò a casa attraversando il deserto a dorso di mulo. Nella sacca portava un regalo alla sua sposa bambina. Ma entrato in casa trovò Maria incinta di 6 mesi, e allora si picchiò il viso, si gettò a terra e pianse sgomento dicendo: ma con che faccia guarderò il Signore mio Dio? E che preghiera potrò fare per questa fanciulla che io l'ho ricevuta vergine e non l'ho custodita? Ma chi mi ha teso questa insidia? Chi ha commesso questa infamia nella mia casa e ha sedotto la mia sposa? Oh Maria, perché hai fatto questo? Perché hai avvilito la tua anima? Tu che ricevi il cibo dalla mano di un angelo.
e sulle sue mani annerite dai calli cadevano lacrime bianche. Ma Maria pianse smarrita e disse: sono pura io, non conosco uomo. Il vento si avvitò al mio fianco, sciogliendo la cintura, lasciò seme nel grembo, ma non so di dove venga questo che è in me.